Sì, da sciacolo, che esce va? Sì, da a destra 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 Dì che suono un po' di più, un po' di meno, eh Due idee? Sì, da a destra Più Un po' Sì, da a destra Sì, da a destra Mio, mio Sempre, dì, dì, dì Gira Sì, da a destra Gira Un po' Gira Sinistra Sì, da a destra Sì, da a destra Sì. Espera Sì, da a destra Tutu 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 Sì, ora facciamo. Noi, non ho bisogno di tornare. Ma tu non mi chiudà? Zai, qui ci. Si è la... Yeah, qui è la... Cosa... Cosa? Noi, qui è la... Io non ho il cuore. Ah, ho la... Ah, ho la... Meno Meno Shaggyen Shaggyen Gira Desta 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 Grazie a tutti Grazie a tutti